Se in tutta Italia il no ha stravinto, a Messina strabordato, un segnale di riflessione per il PD messinese e per tutti quei gruppi che hanno sostenuto sullo stretto e in provincia il sì, è stata un'ammazzata. Anche i messinesi hanno contribuito a dire no alla riforma costituzionale e di fatto a mandare a casa il governo Renzi. Nel solo capoluogo i sì sono stati appena il 29,46%, mentre no hanno superato il 70%. Affluenza in città pari al 56,74% con oltre 106.000 residenti che si sono recati alle urne. Allargando il campo all'intera provincia il no si è attestato al 69,55% mentre il sì ha sfondato di poco il 30%. Affluenza al 58,67%. Per il PD messinese e gli alleati di area popolare Sicilia Futura, numeri che costringono una seria riflessione in vista delle prossime elezioni, a cominciare probabilmente dalle politiche di primavera.